Lo sapevi che in Sicilia c'è un cavolo che protegge la casa dal malocchio? E che un tempo sfamava le famiglie intere? È il misterioso cavolo Trunzu di Aci. Di colore viola, gonfio, simbolico. Un tempo lo si piantava davanti all'uscio per scacciare le negatività e si metteva in tavola per combattere la fame. Nasce sui terreni scuri dell'Etna, tra la lava e la brezza del mare. Cresceva quasi senza cure, forse guidato da una forza invisibile. Un tempo era considerato più di un ortaggio, era un dono della terra e dello spirito. Le anziane dicevano: un trunzù davanti la porta e il malocchio se ne va. Si usava nei rituali contadini, come scudo contro invidia, malelingue e negatività. Il suo colore viola, simbolo di trasformazione. La sua forma rotonda, legata ai cicli della vita. Un ortaggio, ma anche un talismano naturale. Ma il cavulu trunzu era anche il re della cucina povera siciliana. Un tempo, le famiglie lo tagliavano a mezze rondelle finissime, ancora tenero. Si serviva crudo, condito con olio, sale e aceto o limone. Un'insalata fresca e croccante che ricordava il finocchio. Le foglie più esterne, più dure, si spezzettavano nei legumi in cottura per dare sapore e sostanza. Un ortaggio semplice che salvava dalla fame. Il cavolo Trunzu è memoria, è protezione, è un frammento di quella magia contadina che ci stiamo dimenticando. Ma c'è chi ancora conosce la sua forza. Io sono Giuseppe Elohim, e se cerchi protezione, forza, o desideri un talismano ispirato alle energie della nostra terra, puoi contattarmi. Come un tempo si andava dal mago del paese, oggi puoi scrivermi. La tradizione è viva, la protezione è reale.